Sindaco, Agrigento, capitale della cultura, ha un tassello in più, praticamente tutto il mondo musicale qui in questa splendida mostra. Sì, questa è una splendida mostra, hai detto bene, tutto il mondo musicale, perché è una raccolta di strumenti che in memoria di Claudio Coscienzo stiamo esponendo qui, e ringrazio anche Luca, il figlio, che sta facendo un'ottima attività didattica ai ragazzi scolareschi che vengono a visitare questa mostra. Questo è un tassello fondamentale per quello che abbiamo voluto realizzare per Agrigento in questo meraviglioso anno, una mostra mondiale, una mostra musicale, uno dei progetti collaterali che abbiamo voluto fortemente in Agrigento, capitale italiana della cultura 2025. Hai avuto modo di guardare, magari di appassionarti di qualcosa di particolare? Ho avuto modo di guardare, appassionarmi, è una parola difficile perché è tutto meraviglioso, ogni strumento ha una sua storia, una sua tradizione, strumenti che sconoscevo, e quindi penso che a livello didattico è fondamentale per le nostre scolaresche. E appunto scolaresche che sono veramente meravigliate e prestano molta attenzione a tutto. Sì, quello che potrò notare è l'attenzione dei ragazzi, anche quelli più piccoli, un'attenzione particolare e senza distrazione, con vivo interesse. Dottore Petix, una mostra dello strumento musicale mondiale a disposizione degli studenti, che valenza può avere? Io ho accolto subito con grandissimo entusiasmo l'invito del presidente dell'associazione Emergente, Luca Crescenzo, alla partecipazione a questa mostra e alla promozione di questa mostra tra i ragazzi della nostra provincia. Si tratta senz'altro di un'iniziativa di grandissimo livello, di grandissimo spessore, che consente ai ragazzi di toccare con mano la storia, la cultura, l'arte e la musica, quindi diciamo riunisce veramente tantissime esperienze per i ragazzi, e sono anche perché abbiamo visto strumenti proprio impensabili e inimmaginabili. Esatto, sì. Sono veramente contento del fatto che, come mi ha confermato anche il presidente, c'è stata un'ottima adesione da parte delle scuole. Noi abbiamo cercato di coinvolgere le scuole anche attraverso i docenti di strumento musicale, i docenti di educazione musicale delle nostre scuole, e quindi siamo contenti anche che ci sia stata questa ottima adesione e partecipazione, perché veramente si tratta di un percorso esperienziale che consente ai ragazzi di fare tante scoperte, di fare anche un viaggio intorno al mondo, di vedere strumenti costruiti con materiali diversi che appartengono a culture diverse, e che quindi consente di coniugare veramente tante discipline insieme e di poi poter riflettere anche a scuola su questa esperienza. E poi insomma ad Agrigento la musica piace, ci sono tanti istituti ad indirizzo musicale. Sì. Questo è stato uno dei motivi per cui ho fortemente caldeggiato l'adesione delle scuole del nostro territorio a questa iniziativa, perché ritengo che la nostra sia probabilmente la provincia che ha il maggior numero di scuole di indirizzo musicale. Un tempo venivamo chiamati la Milano del Sud da questo punto di vista, anche per il numero di docenti di strumento musicale che abbiamo assunto nel corso degli anni nella nostra provincia, perché c'è stata una fortissima richiesta da parte delle scuole del territorio di scuola di indirizzo musicale, perché evidentemente è un'offerta formativa che convince, che piace alle famiglie, e c'è stata anche un interesse da parte del nostro ufficio, del provveditorato, e quindi un'attenzione particolare. Abbiamo dato tutti gli strumenti possibili per far funzionare bene queste scuole. Una battuta personale, sì. Lei è interessata a qualche strumento o alla musica in generale? Allora, io sono un cultore della musica in generale, però devo dire che ho una particolare predilezione proprio per la musica classica, anche perché anche mio padre era un cultore della musica classica, quindi mi ha educato un po' l'orecchio a questo ascolto, quindi anche da questo punto di vista si tratta per me di un'esperienza molto, molto gradevole e piacevole.